Aldo, Aldo se mi ricordo bene ci abbiamo bevuto 6 birre io e 6 birre tu, eh? ora ci hanno rimasto solo queste due birre, ce le dobbiamo bere piano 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 se no finiscono e non teniamo più che bere, hai capito? e poi basta! ma Luca, mi dà questa stanza tu, vai, la stanza attico a te, attico a te, ci sta mia moglie che dorme, un'altra città, se si sceglie mia moglie, mi fanno di bere su, eh? è una nocce, è una nocce eh, eh, Posca, eh, l'indoletta con tua moglie, eh, c'è sta norma un marone, senta, non lo conca, teniamo solo dei birre, se chi lo si scede, come hai spartito?